Posso dire le sorelle più colorate, più energiche, divertenti, simpatiche della storia di Buglie Puppe? Eccole qua, no Lella, non mi riferivo a te Lella, tu sei un'intrusa, cosa ci fai qua? Terza sorella Sansanelli Terza sorella Sansanelli, l'accettate in famiglia? Certo, certo Ah l'accettate, ma sì, guarda che Io poi mi riscola e posso che lei, quindi facciamo scambio Voi me date lei, io vi do lei Ah, quindi non è che ti aggiunge diventate No, no, la stessa cosa vale per me Eh vabbè, però decidetevi, eh vabbè, insomma, vabbè Si dichiarano amore reciproco queste due sorelle, devo dire assolutamente Però guardate qual è la cosa bella, che noi stiamo ridendo, ci stiamo divertendo Nonostante loro non siano in finale, perché ahimè questa sera insieme in finale Non sono arrivate tra i primi tre e quindi non riescono ad accedere alla finale Nonostante questo? Si va avanti, abbiamo altre gare, altre esibizioni da fare Non ci fermiamo, magari l'anno prossimo ci risiamo Assolutamente, mi raccomando non venite a ballare con Lella però perché non passate il turno Beh, chi è che te lo dice? Potrebbe imparare in quest'anno e quindi potrebbe essere insieme a noi Che dici? Quasi quasi un trio con loro? Si, anche perché siamo più o meno coetane Si, si, certo, certo, va bene Lella, lella, vabbè, non fate caso a ciò che dice Volete salutare a modo vostro e come solo voi sapete fare il pubblico di Puglia EPUPR Contest? Così Grazie mille a Ketrick e Angelica Sanzanelli Sì, grazie Grazie mille Grazie mille Grazie mille Sì, come and buy me, come and give me your enemies Poi and buy me, take up a premini, get the ends So you don't bitch So you don't bitch So you don't bitch So you don't bitch You don't bitch, you don't bitch You don't bitch, you don't bitch You don't bitch Smaf the trumpets, bro Hey, would you get that body done Would you get that body done Would you get that body done I gotta push my daddy I gotta turn my daddy I gotta, I gotta Hey, would you get that body done I gotta, I gotta, I gotta Hey, would you get that body done I gotta, I gotta I gotta Grazie a tutti Grazie a tutti